5, 4, 3, 2, 1, vai 50, sinistra 5, 100, più 100, al cartello accenno sinistro, al cartello accenno sinistro, 100, accenno sinistro, in destra 5, accenno sinistro in destra 5, per destra 4 meno sporca, e accenno sinistro, 50, sinistra 4 fidati, per sinistra 4 fidati, 50, destra 5, 100, più 100, e alle piante sinistra 4, lunga lunga fidati, lunga lunga fidati, occhio interno, 50, destra 4 fidati, destra 4 fidati, 100, e ultimo birri, destra 2, gira sale, ultimo birri, destra 2, gira sale, occhio olio, per sinistra 2, occhio interno, per destra 2, occhio interno, per sinistra 4, bravo, sinistra 4, 50, e all'alberi sinistra 3, diventa 2, 3, diventa 2, 30, e al palo destra 2, gira sale, occhio interno, occhio interno, 100, al birri sinistra 4, e dopo diventa 4 meno, molto scivola, molto sporca, fidati, 50, al paletto, sinistra 4 fidati, sporca, 4 fidati, sporca, 50, accenno destro sconnesso, per attenzione sinistra 3, fidati, sinistra 3, fidati, 100, finirei il destra 2, gira, vai, destra 2, gira, vai, occhio interno, 100, accenno sinistro, in accenno destro, in sinistra 6, sinistra 6 piena, 100, più 100, e alla pianta, molta attenzione, sconnesso, ritarda sinistra 2, vai, ritarda sinistra 2, vai, sconnesso, 100, destra 5, fidati, destra 5, fidati, e 30, al cartello, ritarda destra 2, gira sporca, 30, al cartello, ritarda destra 2, gira sporca, occhio interno, per sinistra 4, in sinistra 4, e 50, accenno destro, per accenno sinistro, in destra 5, e 100, sinistra 4, fidati, 100, sinistra 4, fidati, 50, e cartelli, stessa sinistra, in destra 4, lunga, fidati, destra 4, lunga, fidati, per sinistra 3, più, ole, sinistra 3, più, 100, sconnesso, per accenno sinistro, in destra 5, destra 5, molta attenzione, sconnesso, in inversione sinistra, sconnesso, in inversione sinistra, 50, accenno destro, e 30, la stazionata, tornante destra, sale, 30, tornante sinistro, sale, tornante sinistro, sale, 150 a vista, e a casa 8, sinistra 2, sporca, scivola, e 50, addosso stai sinistro, in destra 4, fine, destra 4, fine, Morca puttola, Tra il po' ci si mette per peretta, Dio maiale,